DRACULA Si nascondono nei villaggi e vengono rapiti da creature notturne Noi chiuderemo questa zona E berremo sangue umano per sempre La razza umana è velenosa e corrotta Dovrebbe essere eliminata dalla faccia della terra Dice che un giorno l'inferno sarà svuotato E le sue porte saranno scosse dal vento Hai qualche suggerimento? Lascia che me ne occupi io Ne sei proprio sicuro? Sì Sono un uomo semplice dai gusti semplici Non avete idea del caos infernale che c'è là fuori Ambazzateli tutti, mio caro mostro Favre Portare l'inferno su questa terra abbandonata Saifa, coprimi Sempre Fare Ti Ezra Facilitare Grazie.